di un popolo oggi raccontato ancora dalle pietre che lo ricordano. Rasenna o Etruschi, grandi cultori del rispetto dei valori della vita, un popolo di cui se ne trovano tracce già dalla riva destra del Po fino alla Campania. Certo, mio signore, io disegnerò le tue gesta, la famiglia, le tue cose. Colorerò le pareti di questa casa tua. Ci racconterò la caccia, la pesca e la musica. E tu con le genti del tuo villaggio, il tuo lavoro e i momenti di festa. Lusto finché non avrai finito, viver potrai qui, qui presso di me. Avrai di che mangiare, un alloggio e 30 litri. E quando avrai finito, ne avrai 30 ancora. E se vorrai imparare ferro, rame, argento, saprai lavorare. Tra i rami, tra le foglie della vecchia quercia, un raggio di sole passa a scendere nel bianco spino ai piedi del masso rotto, a illuminare il nido, a svegliare i cardellini, a dirgli buon mattino. Zea spalma l'olio profumato sulle ginocchia e sui polsi delle mani, e il bimbo fa rotolare una mela fin davanti il naso del maiale, mentre le due oche bianche battono i piedi nella pozzanghera dove si specchia la nuvola. Lusto disegna tra due orci di vino una finestra aperta verso il fiume, dove il pescatore tira la sua barca proprio lì vicino all'uomo col martello che batte sul metallo. Volteggiano gli uccelli, paion festeggiare. Coi barbari a nord e i romani al sud, questo popolo si estinse.